Da populis tui spiritualium gratiam gaudiorum et omnium fidelium mentes dirigem viam salutis aeterne per Christum Dominum nostrum. Della benedizione dai Max di San Giovanni. Prendo dal bel libretto di maestro Domenico Molfetta, il Max di San Giovanni, dove prima ripercorre un po' la storia, la tradizione anche di questa liturgia, dell'usanza di andare a raccogliere dei fiori il giorno di San Giovanni, ma alla fine, dopo aver esposto e elencato anche vari significati magici, simbolici, culturali, tradizionali, alla fine dice: ma alla fine affiora prepotente a sorreggere il tutto la genuina e radicata fede nel Signore, dalla quale con la benedizione in chiesa ogni fiore e ogni erba raccolta prenderà il suo sacro sigillo. Riecheggiano così ed emergono con vigore le parole del libro della Sapienza, che dice: non è un'erba né un rimedio applicato su una piaga che ci ha guariti, ma la vostra parola, o Signore, che guarisce tutte le cose. Allora, due parole sul significato della benedizione. La benedizione è un gesto sensibile, è un segno sensibile, meglio, fatto di gesti e di parole. Parole di solito ricordano che tutto avviene nel nome della Trinità. I gesti sono l'imposizione delle mani, il segno della croce, l'uso dell'acqua benedetta. E la benedizione, il termine deriva da benedicere, dire bene, è di due tipi, perché innanzitutto è Dio che dice bene dell'uomo, la benedizione discendente da Dio l'uomo, ma poi c'è anche la risposta, è l'uomo che dice bene di Dio, benedizione ascendente. Mentre la più importante è quella che discende da Dio, perché quando Dio dice bene dell'uomo fa del bene dell'uomo. Ricordate la prima parola: sia la luce, e la luce fu, perché la parola di Dio è una parola creativa, una parola che fa bene. La benedizione non va né sopravvalutata né sottovalutata. Non va sopravvalutata perché la benedizione, assieme per esempio all'esorcismo, è un sacramentale, non è un sacramento. Il sacramento cambia la realtà delle cose. Abbiamo pane e vino con la presenza del ministro della Chiesa, delle parole delle consacrazioni. Quel pane e vino diventano presenza reale di Gesù Cristo. E potremmo dire gli effetti del battesimo, della confessione, dell'ordine sacro trasformano un uomo in un ministro di Cristo che ha il potere, ad esempio, di perdonare a nome di Dio. Non è un sacramento, ma nemmeno dobbiamo sottovalutarla. Una persona benedetta non è come una persona non benedetta. Quali sono gli effetti della benedizione? La benedizione, soprattutto se incontra un uomo in stato di grazia, aiuta ad accogliere i benefici di Dio. La benedizione ci protegge dall'influsso, dall'attacco del maligno, ci rende più forti nei confronti delle tentazioni, ci prepara ad accogliere la grazia, cioè il bene che Dio ci dà quando riceviamo i sacramenti, quando preghiamo. Di una funzione, ecco, un regalo importante. E noi vogliamo accoglierlo perché innanzitutto si benedicono le persone, ma poi da sempre nella tradizione della Chiesa sono anche benedetti luoghi, animali,
piante, no, il luogo in cui l'uomo dimora, agisce o opera. Ebbene, allora adesso è venuto un momento importante ed è bello questo gesto anche noi, l'inalzare in modo contemporaneo, anche energico, no, i fiori che abbiamo portato. Io direi proprio, mentre ci prepariamo ad accogliere la benedizione, inizierei con la frase di rito, e questa volta la prendo proprio da Don Giuliano, un parroco indimenticabile. Ci alziamo in piedi, ci prepariamo allora alla benedizione, e con il Padre, con il Don Giuliano, e ripeto anch'io, allora alzate i macchi. Auditorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terra, Dominum vobiscum, et Spiritu tuo, Oremus omnipotens et Deus, qui caelum, terra, mare, nunca visibilia et invisibilia, verbo tuo ex nihilo venasti, quique erbas arboresque terra, ad usus hominum et animalium gigere precedisti, et supplices exoramus, putas diversis generis herbas, intercedente Sanctus Ioannes Baptista, benedicere sanctificare tue pietate mineris, ut omnibus ex reis sumentibus, sin salutare medicamentum, et ab omnibus hominibus pecoribusque quibus fuerint adibite, omnem putredimem, omnem morbum pestilentiam, ad dolorem omnesquem inimicas infestationes, misericorditer moveas, qui in Trinitate perfecta, vivis et regnas Deus, per omnia saeculam saeculorum. Benedictio vobis et flotes in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
tribo ecclesimus, ita nos corporis et sanguinis, tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tue fructum in nobis susciter, sentiamus, qui viveis et regnans, in saecula saeculorum. Io fiat